Siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi! Siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi! Anche la Pesaro Nerazzurra celebra lo scudetto della seconda stella. Dopo il tripice fischio di un lunedì sera d'aprile che ha sancito il ventesimo scudetto dell'Inter, conquistato nella cornice perfetta del derby con i cugini milanisti, decine di peserisi hanno fatto rotta verso Viale della Repubblica e Palla di Pomodoro con suete location delle grandi celebrazioni sportive a Pesaro. Caroselli, colpi di claxon, torce, fumogeni, cori e sfottò in un florilegio di maglie e bandiere nerazzurre accompagnate dal tricolore che celebra uno scudetto storico per tutto il popolo interista. Siamo noi, siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi!